1, via! Di nuovo, di nuovo, vai, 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 vai! Vola! Via! Vai Ciuciu! Da solo, da solo, togliti, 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 togliti! Vai, vai, togliti, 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 Fede! Dove vai? Qua, qua! Ciuciuciuciuciu! Vai! Grande Ciuciu! Vai, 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 vai! Sì! Vai, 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 senza scivolare! Bravissimo! Vola Ciuciu! Vai, tirati, tirati su! Vai, bravissimo! Vola! Oh, bellissimo! Io che sono a terra! Alzati, alzati! Bravo! Fallo volare a terra! Buttalo a terra! Vai Ciuciuciu! Bam! Vai, bam! Vai Ciuciuciu! Via! Grande! Via, tira, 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 tira! Uno! Con più potenza! Con più potenza, Ciuciu! Con più potenza! Via! Due! Entra dentro, entra dentro! Tre! Vai, ultimo! Via, via! Dai il meglio di te! Spettacolo! tre, due, uno! Via Linda! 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 Vai, vola Linda! Brava! Equilibrio! Brava! Meglio, meglio, meglio! Va bene! Sì! Vai, da sola, Linda! Brava! Dai, dai, di nuovo! Non mollare! Non mollare! Brava! Dai! Recupera un po' di tempo! Vai! Perfetto! Tutto giù! Tirati, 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 tirati! Brava! Via, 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 via! Uno! Sì! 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 Vai! Bella tecnica! Bella capriola! E adesso voglio potenza! Tutta la potenza! Butta la terra! Bam! Bravo! Bravissima! Tirati su! Brava! Dai! Tentaci di nuovo da sola! Via! Suona! Va bene! Uno! Dai! Recupera fiato! Due! Recupera fiato, Linda, che ci sei già! Dai! E tre! Bellissimo! Vai! E due! Va bene! Ottimo! Anche due! Spettacolo, Linda!